4, 3, 2, 1, vai, bravissimo, vendi in sinistra 2 per destra 3, cento, sinistra 3, lungo, in sinistra 2, destra 3, 40, in pressione stretta alle gomme, in sinistra, destra 3, stringe alle gomme, prenda, sicché andessi a non tagliare, guardate che si rispondo, bravo, cento, destra 2, cento, siccanti in sinistra, 20, lunga lunga, cento, siccanti in sinistra, cento, siccanti in sinistra, 80, siccanti in sinistra, tra voce, taglia, cento, sinistra 3, sindi di fuoco, cento, siccanti in sinistra, cento, siccanti in sinistra, tuttavia veloce, cento, siccanti in sinistra, bravissimo, 200, alle gomme, cento e tre, stringe, sinistra 2, bravo, secondo me, sto 3, 40, cento, siccanti in sinistra, siccanti in sinistra, preparo di destra 3, siccanti in sinistra, 30, siccanti in sinistra, siccanti in sinistra, siccanti in sinistra, bravo, cento, destra 2, siccanti in sinistra, ben dì, sinistra 3, siccanti in sinistra, a 200 Allegro 3 con X3 Infilistro 2 Subito dopo viene destra 3 40 Infezione sinistro 6 Preparo di destra 3 Prenda Scicante se non tagliare 100 Visto Super Vai Centro Scicante Nistro 20 Sinistro 3 Luca Luca Bermbo Sinistro 3 Scicante 80 Luca Sinistro 3 Scegante Sinistro 3 Tal split 8 7 8 8 8 8 9 non ti facciamo prego vediamo se abbiamo fatto fare che sveglia 466 arrecchietto vedi che faccio un giro sulla South Council Italia 1 vero 3 2 va bene grazie non ti preoccupare non ti preoccupare la parte che ha dei allo